potere mini folli non so come facciano i cavalli a mangiare questa robaccia io potrei mandarlo giù solo se fosse spremuto a freddo e classificato come biologico dammi il medaglione potere mega folli scappiamo presto da questa parte trovate è ora di velocizzare le cose potere mini folli maiane le ho tiro Gigi non ci siamo già incontrati a me sembra di riconoscerti la vuoi smettere di rotolarti per terra come un maiale Gwen? dobbiamo sbrigarci e prendere il medaglione non ci vedo più la pianti con quel maiale? potere mini folli prendiamolo launch è scappato la caccia è aperta andiamo Gwen inseguire un animale selvatico è emozionante ragazzi rincorrete il medaglione io vi raggiungo in genere sono molto resti a dare la caccia a qualsiasi creatura vivente magari possiamo provare a fare il verso dell'alce che cosa gli hai appena detto? penso di averlo salutato o forse ho insultato sua madre invece eccomi qua folli non mollatelo ora gli taglio la strada vieni da polli o se vuoi fuggi via da polli andiamo da questa parte la nostra idea non era azzeccata forza Gwen ho rispolverato le mie abilità di segugio per riuscire a prendere il medaglione nel caso in cui il gps fallisca il telefono mi abbandoni tu ti faccia male io non incruci casualmente polli mentre se ne va in giro per la città adesso posso rintracciare quell'alce fuggitivo anche ad occhi chiusi a me sembra che tu li abbia aperti Gigi pronti partenza pura adrenalina gira stretto in quella curva grazie nonna coach tieniti forti bravissima che salto le pockets sono tornate ufficialmente in pista e adesso? dopo questo rettilineo c'è un'ampia curva ce la puoi fare ora ascoltami bene Gwen perché questo è un ordine assicurati che polli sia in prima posizione quando arrivi a metà gara qualcosa la colpirà ma lei non riuscirà a capire che cosa ricevuta? ricevuto che? vabbè lo considero come un sì via spostati l'umacone non devi darle retta ignorala questa è la tua gara polli guadagniamo terreno no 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 non è questo che voglio no nonna reggiti forti levati da lì ti sta arrivando addosso usa il medaglione polli hai ragione potere mini polli potere mega polli da questa parte coraggio Shani cosa credi che possano farti dei granchietti? attaccarti non ci credo è come essere in un sogno sberlocicante questa caverna entra nella lista a posti da favola che mondo pazzesco che c'è sotto gli scogli sapevi che i granchi rubano ora da dove cominciamo? tuffiamoci in mezzo ai gioielli beh mi sacrificherò per amare delle perle meraviglioso Laila concentrati dobbiamo trovare l'anello giusto l'anello ah Shani guarda che quel pallore sulla tua faccia non ti dona neanche un po' ragazze sono intera quando parlavate di un sogno intendevate un incubo vero? forza resisti Shani sto arrivando state buoni siamo amici l'anello deve essere da qualche parte state indietro furbacchioni sbrigati Laila non posso tenerli lontano ancora a lungo aspetta forse lo trovate questo qui ma guarda che belle pietre preziosi i miei complimenti signor Pocket andiamo si salta se vuoi il distintivo da astronoma devi conoscere le costellazioni quelle stelle a forma di granchio rappresentano il segno del cancro a me sembra di tutto tranne che un granchio queste costellazioni non hanno alcun senso immaginale come diamanti nel cielo diamanti io sono forte qui quali tagli e quanti carati non guadagneremmo mai il distintivo insegna qualcosa è Laila oh guarda ti sei seduta su una pietra perfettamente rotonda era l'ultima cosa che mi mancava per attirare la fanciulla spettrale Tori adesso sarà così orgogliosa di me dove è Polli? wow eccola questa è lei i fantasmi esistono veramente ora è il momento di incontrarsi se solo riuscissi a capire dove stai andando ci ha quasi raggiunto corriamo come se ci fossero i saldi al centro commerciale i fantasmi tendono trappole pensate che ci mangerà spero di no la mia sciarpa è tessuta a mano ed è fatta con la più fine lana di yak tibetano non preoccupatevi adesso ci leviamo dai guai potere mini polli la qualità dei fili di questa rete è eccelsa missione compiuta mia cara Zigi Gwen sapevo che i fantasmi non esistevano peccato che quelle streghe che vogliono rubarti il medaglione per rimpicciolire tutti a little tanziano reali finalmente adesso ti ho catturata Polly Pocket ehi mi lasci andare subito fortuna che ho i guanti anche se sei microscopica i tuoi denti sono molto affilati è stato un piacere piccola marmocchia ehi mi lasciarmi mi lasciarmi mi lasciarmi mi lasciarmi Grazie a tutti.